È stato raggiunto l'accordo fra il Comune dell'Aquila e la ditta aggiudicataria dei lavori per la realizzazione del parco urbano di Piazza d'Armi, ma su di esso pesa l'occhio dell'ANAC, l'autorità nazionale anticorruzione. Il progetto venne finanziato con 22 milioni di euro provenienti dal bando nazionale Piano Città e in parte dalla legge Mancia e dalla comunità italiana in Australia. Ma l'intesa raggiunta tra il Comune e la ditta è messa nero su bianco su una determina dirigenziale del 30 aprile, rischia di aprire scenari incerti e forse l'avvio di un'azione giudiziaria perché l'impresa chiede e ottiene, grazie alla firma del dirigente di settore, oltre 3 milioni in più rispetto a quelli con cui si è aggiudicata l'appalto. Ricostruendo brevemente la vicenda, nel 2015 la ditta Rialto Costruzione SPA di Caserta ha vinto la gara con un'aggiudicazione al massimo del ribasso di oltre il 60%. In questo modo i lavori per la realizzazione del grande parco urbano di Piazza d'Armi, da una base fissata a 18 milioni di euro, sono stati aggiudicati appunto a poco più di 10. La società dunque l'anno scorso ha chiesto ulteriori fondi, ritenendo insufficienti a completare l'opera quelli presentati in sede di bando. Il dirigente del settore, all'epoca Vittorio Fabrizi, da alcune settimane diventato assessore alla ricostruzione, non aveva firmato l'atto, ripreso invece e sottoscritto ora dal dirigente che ha preso il suo posto. In sostanza, con l'accordo vengono riconosciuti alla Rialto Costruzioni SPA di Caserta quasi 3 milioni di euro in più. Siamo tornati ai tempi in cui si sistemava tutto con le varianti, cosa non consentita, tuona l'ex assessore alla ricostruzione Pietro Di Stefano. Infatti, spiega l'ex assessore, si deve ricordare che qui vigeva l'appalto integrato, ossia l'onere dell'aggiudicatario di redigere la progettazione esecutiva sul progetto definitivo posto a base di gara. Dunque, l'aumento sembrerebbe non consentito dalla legge. Sulla vicenda chiede chiarezza anche il consigliere di Cambiare Insieme, Italia dei Valori, Lelio De Santis.